io avessi le rime aspre e chiocce, come si converrebbe al tristo buco sovra il qual pontan tutte le altre rocce. Io premerei di mio concetto il suco più pienamente, ma perch'io non l'abbo, non senza tema a dicermi conduco. Che non è impresa da pigliare a gabbo, descriver fondo a tutto l'universo, né da lingua che chiami mamma o babbo. Ma quelle donne aiutino il mio verso, che aiutaro Anfione a chiuder Tebe, sì che dal fatto il dir non sia diverso. O sovrattutte, mal creata plebe, che stai nel noco onde parlare è duro, mei foste state qui, pecore e zebe. Come noi fummo giù nel pozzo scuro sotto i piedi del gigante assai più bassi, e io mirava ancora all'alto muro. Dicero, dimmi. Guarda come passi, passi, e tu non cadi con le piante, le teste dei fratelli mise rilassi. Perch'io mi volsi e vidimi davanti e sotto i piedi un lago che per gelo aveva di vetro e non d'acqua sembiante. Non fece al corso suo, sì, grosso velo di verno, la danoia i nostri ricchi, né tanai là sotto il freddo cielo, com'era quivi, che se tambernicchi vi fossi su caduto, o pietrapana, non avria pur da l'orlo fatto cricchi. E come a gracidarsi sta la rana, col muso fuor dell'acqua, quando sogna di spigolar sovente la villana. Livide, in sin là, dove appar vergogna, era l'ombre dolenti nella ghiaccia, mettendo i denti in nota di cicogna. Ognuna in giù tenea volta la faccia, da bocca il freddo e dagli occhi il cor tristo, tra lor testimonianza si procaccia. Quando io m'ebbi d'intorno alquanto visto, volsimi a piedi, e vidi due si stretti che il pel del capo avieno insieme misto. Ditemi, voi che si stringete petti, chi siete? E quei piegaro i colli, e poi che ebber rivisi a me retti gli occhi lor, che eran pria pur dentro molli, gocciarti per le labbra, e il gelo strinse le lacrime tra essi e riserrolli. Col legno, legno spranca mai non cinse forte così. Ond'ei, come due becchi cozzare insieme, tanta ira li vinse. E un, che avea perduti ambo l'orecchi per la freddura, pur col viso in giue, disse: perché cotanto in noi ti specchi? Vuoi saper chi son cotesti due? La valle onde Bisenzio si dichina, del padre loro Alberto e di lor fu, d'un corpo uscì. E tutta la Caina potrai cercare e non troverai ombra degna più d'esser fitta in gelatina. Non quelli a cui fu rotto il petto e l'ombra, con esso un colpo per la man d'Artù, non focaccia, non questi che mi ingombra col capo sì, chi non veggio oltre più, e fu nomato Sassol Mascheroni, se tosco sei ben sai omai chi fu. E perché non mi metti in più sermoni, sappi chi fu il camiscion dei pazzi, e aspetto Carlin che mi scagioni. Poscia vidi io mille visi cagnazzi, fatti per freddo, onde mi viene il riprezzo e verrà sempre dei gelati guazzi. E mentre c'andavamo in ver lo mezzo, al quale ogni gravezza si rauna, e io tremava nell'eterno rezzo. Se voler fu o destino o fortuna, non so, ma passeggiando tra le teste, forte percossi il pie nel viso ad una, piangendo mi sgridò: perché mi peste? Se tu non vieni a crescer la vendetta di Montaperti, perché mi moleste? Maestro mio, or qui m'aspetta, sicch'io esca d'un dubbio per costui. Poi mi farai, quantunque vorrai, fretta. Lo duca stette, e io dissi a colui che bestemmiava duramente ancora: qual sei tu che così rampogni altrui?
Or tu chi sei che va per l'anterra percotendo altrui le gote? Sì che fossi vivo troppo fuori. Vivo, signore. Caro essere ti puote se tu dimandi fa. Che io metta il nome tuo tra l'altro note. Ed egli a me. Del contrario, io brama. Levati quince, non mi dar più lagna. Che mal senso ingarda in questa lama. Allora lo presi per la cuticagna e dissi: il converrà che tutti noi, o che capelli qua solo ti rimanga. Ond'egli a me: perché tu mi ischiroi? Né ti dirò che sia, né mostrerolti mille fiati in sul capo mi tomi. Io avea già i capelli in mano avvolti, e tratto gliene avea più di una ciocca, ladrando lui con gli occhi in giù raccolti. Quando un altro grida: che hai tu in bocca? Non ti basta suonar con le mascelle? Se tu non ladri, qual diavolo ti tocca? Ormai non vo che più favelle, malvagio traditor. Ca la tua onta io porterò di te vere novelle. Va via, e ciò che tu vuoi conta, ma non tacer se di qua entro esco. Di quel che veo così la lingua pronta. E il piange qui l'argento dei Franceschi. Io vidi, potrei dir, quel da Duera, laddove i peccatori stanno freschi. Se fossi domandato, altri chi vera, tu hai dal lato quel di Beccheria, di cui segò Fiorenza la gorgiera. Gianni de Soldanier credo che sia più là, con Gannellone e Tebaldello, caprì Faenza quando si dormia. Noi eravamo partiti già da Ello, ch'io vidi due ghiacciati in una buca, sì che l'un capo all'altro era cappello. E come il pan per fame si manduca, così il sovrano gli denti all'altro pose, lave il cervello s'aggiugne con l'amore. Non altrimenti Tideo si rose le tempie a Menalippo per disdegno, che poi faceva il teschio e l'altro cose. O tu che mostri per sì bestial segno, odio sol da colui che tu ti mangi, dimmi te. Per tal convegno, che se tu a ragione di lui ti piangi, sappiendo che il desiere e la sua pecca, nel mondo suso ancora io te ne canto, se quella con Dio parla non si senta.